Era una cupa mezzanotte, e mentre stanco meditavo su bizzarri volumi di un sapere remoto, mentre il capo reclino mi ero quasi assopito, improvviso udii bussare leggermente alla porta. «C'è qualcuno?» mi dissi, «che bussa alla mia porta. Solo questo e nulla più». Ah, ricordo chiaramente quel dicembre desolato. Dalle braci morenti scorgevo i fantasmi al suolo. Bramavo il giorno e invano domandavo ai miei libri un sollievo al dolore per la perduta Lenore. La rara, radiosa fanciulla che gli angeli chiamano Lenore e che nessuno qui chiamerà mai più. E Anserico, triste, incerto fruscio delle purpuree tende, rabbrividivo, colmo di assurdi tenori inauditi, sebbene ripetessi per acquietare i battiti del cuore. È qualcuno alla porta che chiede di entrare, qualcuno attardato che mi chiede di entrare. Ecco, è questo e nulla più. Poi mi feci coraggio e senza più esitare, «Signore», dissi, «o signora, vi prego, perdonatemi, ma ero un po' assopito e il vostro lieve tocco, il vostro così debole bussare, mi ha fatto dubitare di avervi veramente udito». Qui spalancai la porta, c'erano solo tenebre e nulla più. Nelle tenebre, a lungo, gli occhi fissi in profondo, stupefatto, impaurito, sognai sogni che mai si era osato sognare. Ma nessuno violò quel silenzio, e soltanto una voce, la mia, mi sbigliò la parola, Lenore. E un eco rispose, Lenore. Solo quello e nulla più. Rientrai nella mia stanza, l'anima che bruciava. Ma ben presto, di nuovo, si udì battere fuori e più forte di prima. Certo, dissi, è qualcosa proprio alla mia finestra. Esplorerò il mistero. Renderò pace al cuore. Esplorerò il mistero. Ma è solo il vento. Nulla più. Allora spalancai le imposte e sbattendo le ali entrò un corvo maestoso dei santi tempi antichi che non fece un inchino né si fermò un istante e con aria di dame o di gran gentiluomo si appollaiò su un busto di pallade sulla porta, si posò, si sedette e nulla più. Poi quell'uccello d'ebano, col suo austero decoro, indusse ad un sorriso le mie fantasie meste. «Perché, dissi, rasata sia la tua cresta, un vile non sei, orrido, antico corvo venuto da notturne rive. Qual è il tuo nome nobile sulle plutonie rive?» disse il corvo. «Mai più». Molto mi stupii di udire quello sgraziato uccellaccio parlare così chiaramente, sebbene poco senno vi fosse nella sua risposta, poca importanza, poiché in nessun modo a nessun essere vivente fino ad allora fu concesso di vedere un uccello alla sua porta, uccello o bestia, sul busto scolpito alla sua porta, che portasse il nome «Mai più». Ma quel corvo, posato solitario sul placido busto, come se tutta l'anima versasse in quelle parole, altro non disse, immobile, senza agitare piuma, finché non mormorai. Altri amici, di già, son volati via. Lui se ne andrà domani, volando con le mie speranze. Allora disse il corvo, «Mai più». Trasalii al silenzio interrotto da un dire tanto esatto.
parole. Mi dissi che sono la sua scorta, sottratta ad un padrone braccato dal disastro, perseguitato, finché un solo ritornello non ebbe i suoi canti. Un ritornello cupo, canti funebri della sua speranza. Mai, mai più. Rasserenando ancora il corpo le mie fantasie, sospinsi verso di lui, verso quel busto e la porta, una poltrona, dove affondai tra fantasie diverse, pensando cosa mai l'infausto uccello del tempo antico, cosa mai quel sinistro, infausto e torvo animale antico, potesse voler dire, gracchiando, mai più. Sedevo in congettura, senza dire parola all'uccello i cui occhi di fuoco mi ardevano in cuore. Cercavo di capire, chinò il capo sul velluto dei cuscini, dove assidua la lampada occhieggiava, sul viola del velluto, dove la lampada luceva, e che purtroppo lei non premerà mai più. Parve più densa l'aria, profumata da un occulto turibolo, oscillato da leggeri serafini tintinnanti sul tappeto. «Infelice!» esclamai. «Dio ti manda un nepente dagli angeli a lenire il ricordo di lei. Dunque bevilo e dimentica la perduta tua Lenore!» Disse il corvo. «Mai più!» «Profeta, figlio del male e tuttavia profeta! Se uccello tu sei, o demonio, sei il maligno, io dissi, ti manda, o la tempesta, desolato, ma indomito, su una deserta landa incantata. In questa casa, inseguita dall'onore, io ti imploro. C'è un balsamo, dimmi, un balsamo in Galaad!» Disse il corvo. «Mai più!» «Profeta, figlio del male, e tuttavia profeta! Se uccello tu sei, un demonio, per il cielo che si china su di noi, per il Dio che entrambi adoriamo, di a quest'anima afflitta se nell'Eden lontano riavrà quella santa fanciulla, la rara, raggiante fanciulla che gli angeli chiamano Lenore!» Disse il corvo. «Mai più!» «Siano queste parole da Dio!» Alzandomi gridai, «Uccello, o creatura del male, ritorna alla tempesta, alle plutonie rive, e non lasciare una sola piuma in segno della tua menzogna. Intatta lascia la mia solitudine. Togli il becco dal mio cuore e la tua figura dalla mia porta», disse il corvo. «Mai più!» E quel corvo, senza un volo, sede ancora sul pallido busto di Pallade, sulla mia porta, e sembrano gli occhi suoi quelli di un diavolo sognante, e la luce della lampada getta a terra la sua ombra, e l'anima mia dall'ombra che galleggia sul pavimento non si solleverà mai più.